Endimione e Selene In vostra alcova un campo di grano sterminato, lì solo baci rubati, polvere di astri e magia, in un vortice di cavalli alati. Vi avvolsero note e poesia, così, tra braccia forti, con la bocca colma di miele, si inarcò quel dolce bisogno, dischiuso all'ombra di un sogno, di lei, principessa Selene.